Sì, dammela bene la parte, giù, andiamo, giù, dai, giù, dai, giù, andiamo, dammela bene, giù, andiamo, giù, dai, giù, dammela precisa, dai, giù, andiamo, dai, giù, usa bene con le braccia qui dentro, usa bene con le braccia, giù, scola una, buono, preciso, preciso, preciso. La precisione è troppo importante, troppo importante la precisione, andiamo, adesso te la voglio impazzare, andiamo, su, andiamo, si, buono, su, molto bene con le braccia qui, preciso, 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 non portare il corpo indietro, su, usala bene le braccia, su, andiamo, su, buono, dai, su, si, buono, Grazie.